Ciao a tutti ragazzi sono Luke e benvenuti in questo nuovo episodio della Retro Nerdocraft Sono in compagnia purtroppo di Pepo Esattamente, purtroppo ragazzi è in compagnia di Pepo 3, 3, 9, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3 Ma oggi, oggi ragazzi abbiamo scelto e deciso di fare i seri Per cui oggi non c'è niente da ridere No Ok Allora ragazzi, cominciamo col dire le cose serie Abbiamo entrato le chest Abbiamo svuotato l'inventario dell'ultimo episodio della caverna Esattamente Guardate un po' che ci è successo Pensierino per voi Non è stato Angel Per cui è stato Angel Guardate cosa c'è dentro ragazzi Sei diamanti Secondo voi Secondo voi Io e Pepo abbiamo fatto due episodi Nerdamente in caverna Secondo voi Io accetterei i diamanti? No per forza Perché i diamanti Vai ne prendiamo Vai piali tutti tu No noi li prendiamo tutti Vai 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 Rompiamo leggermente Pure la cesta Pure il cartello Perché il cartello Pure il cartello E andiamo a casa di Angel Vai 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 A casa di Angel Allora Più che altro Perché ragazzi Cioè seriamente Dai cioè È bello trovarsi le cose da soli Cioè ora non è Cioè noi ringraziamo Angel Per il regalino Però i diamanti Devo trovare così Tanti diamanti Che Luke deve costruire qua Ah Luke Ma sai cosa mi hanno scritto nei commenti? Eh Perché non ti fai regalare da Luke Un party Lava la stibist? Eh? Ma hanno detto No seriamente Ma hanno detto Mi devi regalare i cavallatalist Cos'è? Il cavallatalist Il catalyst Eh sì Quello Ce lo facciamo Ce lo faremo Calma Allora entriamo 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 Bussa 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 È permesso? Entra così Entra Bussa il cazzo Allora Tipo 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 Di Di Cazzo Cazzo Di Di Regalo Regalo Basta Non ci mettere manco il grazie Ok Basta Non ci mettere manco Ah non ci entra quello Basta Poi ci mettiamo la cesta E gli rimettiamo i diamanti Come li ha messi lui Perfetto E in più Per abbellire Perché noi siamo pro Li mettiamo un po' di terra Perfetto Anzi no guarda Li mettiamo anche un po' di coble Insomma Se è giusto per riempire Lo spazio in eccesso Esattamente Così viene Che figata non è venuta Oh No ma guarda che bello No Poi facciamo la foto La puntata sarà Cobbleson Ok andiamo Allora che facciamo in questo episodio Illuminami Chiudi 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 Sì vai chiudi le porto Dio che brutto pavimento Vabbè andiamo Aspetta Pepo Ok vai Vieni un attimo Sì vai ti sto baciando Qua c'è da mangiare Pepo vieni qua Oh sì mangiare Non dire niente a nessuno Ci stiamo facendo una brutta fama Sul senso Noi non siamo i ladri ragazzi Non lo dite a nessuno Ripiantali a me Sì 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 No quelli glieli lascio Guarda anzi sai che ti voglio Glieli vomito pure nell'acqua No ma sai che ti dico Che magari anche un po' di filo Ci starebbe No ma sì va Giusto poco dai Non troppo Basta dai Basta Basta Poverino No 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 Pianta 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 Cioè piantiamola vai Cioè un po' di semi Tieni perché ci saranno anche a noi Sì vai Tanto a sto punto Gli abbiamo fottuto la roba lì Se no gli fottiamo la roba Angel Cioè cazzo Ma a chi c'è ancora da rubare? Eh volendo ci sarebbe Emerald E gli Eternal Love Pepo Pepo Nei prossimi episodi Nei prossimi episodi vai Aspetteremo che gli Eternal Love Comincino a scavare A scavicchiare Sì sì perché adesso è ancora presto Cosa ne rubiamo niente? Le cartofie? No no Puff no Ne dobbiamo rubare cose fighe Sperando che non guardano mai questo video Eh però potremmo anche mettere qualche query Tra qualche casa qua e la No no Sopra la casa Oh qui c'è della gomma Oh craft il rubinetto Craft il rubinetto vai Craft il rubinetto Qual è? Ah ok Il rubinetto vai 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 Che io non so come si crafta Vai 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 L'ho fatto già io L'ho fatto già io Vieni con me Vai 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 L'hai craftato il rubinetto Il rubinetto Dove cazzo è la gomma? Ok Guardalo Sembra vomito di vacca Vai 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 raccogli il vomito Ma qui c'è ancora vomito Arrivo arrivo Giovanna Ragazzi da oggi non chiamate Non chiamateci Non chiamateci per nome Ma Cazzo lo vedi il vomito Qua E' pieno di vomito No no l'ho già preso Ma io lo vedo E' un bug del multiplayer Ah oh figo E qui pure c'è Ah qui l'ho già preso Ok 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 Va bene va bene Ok ragazzi da oggi in poi Stavo dicendo non chiamateci Per nome ma chiamateci I bastardi del server Quei due bastardi del server Bene vieni qua Pepo Vai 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 Rammentiamo Rammentiamo ciò che abbiamo pensato Ragazzi vedete questo ammasso di Di merdaccia Vai Noi Io e Pepo Con l'aiuto di Luke e di Pepo Ci daranno una mano E' una palla E' la palla La palla La modelleremo E creeremo la nostra casa Intro la montagna Ah che bello è Vai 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 mi piace Mi piace Perché stai mangiando? E a me non mi offri niente Non sei maleducata Ecco grazie Ok Pepo che ne dici di stoppare il video Allargare un po' la casa E ci vediamo tra 5 secondi di minuti di 20 Ma non c'è problema Vai stoppiamo il video 5 secondi 20 vai a casa Per cui da Luke e Pepo Per il momento è tutto Per il momento Non ve ne andate A tra poco Ok Ok Rieccoci Vedete l'inventario Bello pieno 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 Pepo dove sei? Sono qui proprio accanto a te Guarda mi nascondo Ragazzi Ci stiamo per girare Ammirate la casa L'inizio della nostra casa Vi avverto Un piccolo avvertimento I nostri muratori Essendo il periodo di ferragosto Sono partiti Sono in ferie Sono in ferie Entriamo in casa Pepo Sì mi raccomando Aspetta Sì le porte Ok sì sì No se no entra vento Ok Mettiamo un po' di luci Sì mettiamo un po' di luci Che è importante Qui possiamo ammirare la vetrata Ah ma Madonna cazzo Pepo però Che c'è? Eh ma quelle delle finestre Sono pure in ferie Ah eh sì Eh sì Il fabbro Cioè Gli infissi Ce li portano dopo domani Hanno detto Vabbè Eh ragazzi Ok Oh sì aspetta Fammi uscire pure Ma non mi lasciar Oh è la porta Mi devo svuotare un attimo Sì ma devi usare la porta Che arrivi Sfondi le pareti Così Ho il cane che mi miagola pure Ok Allora Vai vai La cesta è qui Mettiamo via tutta la roba Che non ci serve La frintica Prendiamo un po' di terra Non si sa mai Che cosa è la frintica? La frintica Minzica Ma non capisco Niente Pietro Pietro Pepo Però Entrare direttamente Nei letti Non è che Ah beh Tu entri In casa Perfetto No è ben fatto apposta Dell'idea Pepo Guarda qua Vieni qua Siamo fuori casa Di notte Minzica Pepo Sono stanco morto Guarda Appena entri in casa Mi butto a letto Proprio ho capito No vai Mi piace Lo lasciamo così Allora Bella l'idea Sì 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 Allora Noi siamo pronti Per Fare un cazzo Come alzo Per fare un cazzo Il pavimento Lo facciamo così Abbiamo Marble Comincio a fare la marble Vai Il pavimento bianco Vediamo come si fa la marble Io non lo so Ci provo Ci provo Oh oh L'ho craftata Vai la marble Vai Ah la marble Io c'ho uno stack La 64 Vai io ne ho 67 Tu dici i mattoni E faccio un pavimento Così vale L'hai visto? Sì ma aspetta un attimo Pedro Pedro Perché trovi Deve andare sotto Non sopra Eh lo so Lo so Ho sbagliato Cioè Hai presente Non cammini a testa in giù Quello è una fregazione Io ho rotto due picconi Due colpi Come cazzo ho fatto? Ah non lo so No aspetta vai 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 Piazza il pavimento Piazza il pavimento Il pavimento Te lo piazza Vai Oddio ho finito il pavimento Ma che merda è Ma che cazzo Ma dura assai sto pavimento Ah io tolgo tu metti Bene Eh vai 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 Sì io Tu vai Sì facciamo uno scambio Vai io metto Tu togli Cioè io Vai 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 quella cosa lì Vai Pedro Vai c'è Mi chiamo Peppo Non Petro Vabbè Scusami Pietro Sorridi Non è Pietro Vai Pedro Pietro Peppo Peppo Pippo Sì vai Pippo Pippo Io Pippo Tu Pippi Vai andiamo Pluto Allora Vai Allora Stai piazzando almeno Eh sì lì sto piazzando Sono dietro di te Mi vedi No ovviamente sei davanti Ma do ma sto sbagliando tutto Ma che cazzo Non devi fare un castello Di fare un pavimento Ma porca puttegna Ma si mettono soli C'ho pure fame La fame mi dà la testa Ma come si mettono soli Si mettono soli Guarda Guarda io faccio Vedi Vedi Sì però non mi chiudere Ma non devi tenere cliccato Ma aspetta che sto tolendo il carbone Abbiamo il carbone Sotto calcio Guardalo si sta andando Ma avete preso il mio grano No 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 ragazzi No No perché Ragazzi non dite Ad esempio Mi ha fottuto il grano Mi raccomando Ma si accorgono di tutto Ma che cazzo No ora gli diciamo che c'è un bug Ah no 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 Aspetta Io so qual è E i mob Saltano Sopra Occhio Che Gli ho Visti I mob saltano sopra Occhio che gli ho Visti Cos'è che ha scritto? Perché prima lo stadio finale? No perché Perché prima era lo stadio finale E ora no Si vede Si vede Che la partita Allo stadio L'hanno No vabbè È finita Finita Vabbè vabbè È uguale Ma che cazzo Ma pianti le cose che Tre ore per un pavimento Petro Dai Cazzo L'aspetti Ma dai Ti togli Aspetta vai Devi fare il recinto Ah ok L'ho scritto tu Si no Io ho detto Fa il recinto Perché i mob Sono stronzi Ragazzi ma possiamo Trollare tutti In sto server Dico io No vai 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 Sarà bello Quello con gli eternal love Vai Però non scherzetto Io andrei a fare Su minecraft Andiamo a fare uno scherzo Dopo il pavimento Eh però no È brutto trollare la gente Quando non è nel server Appunto Guarda a caso Mi ha fatto lo scherzo Ad Angel Angel è entrato Vabbè Sembra una cosa fatta apposta Me ne metti due qua Che ripianto le porte Si vai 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 Piantale subito Vai No più che altro Perché entra freddo Entra nei mob Cioè dai Una cosa veloce Vai Vai Cioè io sto mettendo Guarda Cioè no Seriamente Cioè ma guarda Cioè ma quanto sono bravi La figateria Proprio Si si No sinceramente Cioè potrei fare il pavimentologo Cioè no seriamente Il pavimentologo O il pavimentista Voi come li chiamate Quelli che lo E io cosa faccio Lo distruttologo No Ma perché non ti crafti Non ti crafti il cappello Con la Oddio sto crepando Oh guarda mi muoio Oh mio pezzo Ma cacchio ma ce l'hai da mangiare Abbiamo fottuto il pane No Ah vero il pane Il pane Il pane Il pane Mi faccio un bel panino L'abbiamo solamente raccolto Non abbiamo fottuto Hai ragione Tra fottere e raccogliere C'è la bella differenza Parati un po' di italiano Eh esatto Hai ragione Perdonami Luke Allora Oh minchia Mi sono mangiato Un paninazzo Con la carne Che cazzo C'è buono Vai è buono Alla faccia di Angel Vai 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 No La smetti di Ok Ok ragazzi It's the paviment It's the perfect Vai mamma mia Andiamo al pavimento Ma non abbiamo in teoria Una casa Bene Allora Non abbiamo le pavimenti Pedro Andiamo a prendere un po' di sabbia Tieni facciamo un po' di vetri Cioè vai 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 Io ne dovrei Visto che il vetrologo No visto che il vetrologo È in feria Oh sì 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 Vai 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 andiamo così Io prendo anche del cactus Ne approfitto Oh sì va bene Allora aspetta Aspetta però mi caffto Mi prendi per il culo Ah io mi faccio gli attrezzi di coso Ti faccio gli attrezzi quelli verdi O una spada E io che mi faccio Io ti faccio No beh Mi faccio un piccone La spada di gomma me la posso fare Un piccone La spada di paoli Due pietre No due pale Due paoli Bene fatto Oh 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 no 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 Dammi la palla al pistacchio No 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 Voglio la palla Oh guarda No no seriamente ragazzi Questo episodio lo chiamo La palla al pistacchio Va' andiamo però nella Andiamo Vai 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 No che bella è la palla più Guarda È fosforescente Vieni come nella sabbieria Andiamo Vai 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 andiamo Si chiama nella sabbieria C'è, ne l'ha capito, no? Vai Oh, c'è una pegola Questa caverna, me la ricordo Vai, vai, vai Ah, vero, me la caverna Io cercarei di continuare a miagolare, ragazzi Avrò mal di pancia, non lo so Eh, raccogliamo un po' di cactus Poi facciamo la farmacia di cactus Eh, la farm, non la farmacia Vai, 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 la farmacia, la farmacia Vai, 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 vai Perché già? Oh, c'è un pollo che ti segue Ti insegue un pollo Ah, oh, eh, quelli sono pericolosi, occhio Guarda come è incazzato Perché c'è il pollo che alleggiano nell'acqua? Sarà uno stronzo Andiamo, allora Non mi tirare fuori le battute Allora, prendiamo i cactus Vai, vai, vai Tu prendi la terra Tu prendi la sabbia Io prendi i cactus Vai, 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 vai No, già l'ho presa Guarda, cioè Mi chiamavano sabbiologo Ahia, che botta che le gupre Ho visto le canne e la barbabietola lì No, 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 no Prendi la barbabietola No, seriamente, no, vai Ascolta mi chiamavano sempre barbietologo Ci sono i gabbiani in acqua lì No, no, aspetta Ottio, ma che cazzo sono? I polipi Come si chiamano? Le meduse Ma se li tocco mi ammazzano Oh, guarda Guarda Mi stanno vomitando tipo che Oh, guarda Colorante nero Prendilo, prendilo Che ci servirà per forza Oh, vai, il colorante nero Hai preso? Vai, che poi lo raddoppiamo con la clacca No, favolo Ho sempre bisogno Con la transmutation table È presente? Eh, ovviamente Cioè, tu pensi Io non ho presentato la transmutation table Cioè, l'ho studiata sempre a scuola Naso, naso Eh, nice Vai Naso, naso Vai Pietro, Pietro Torna indietro Vieni qua Quanta sabbia hai? Eh, uno Due Uno Vai, basta Basta Tanto poi la transmutation table Viamo Vai Fammi finire sta striscia Che non lascio le strisce a metà Vai Ok Oh, ma che figa è la nostra casa da lontano Vieni, vieni Aspetta, fammi arrivare Che mi era volata la sabbia Cioè, la sabbia sabbia Ah, a proposito di sabbia A proposito di sabbia Eh Vedro, due cazzo sei Quattro Eh, arrivo, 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 arrivo Vedolo Dai, che sta arrivando la notte Muori, andiamo a casa Oh, ci sono Guarda, ci sono le api Craftati lo sbup Vai Lo sbup Lo sbup Lo faccio dopo Andiamo a casa che notte Ci sono le api gialle Le api dorate Sarà cinese Andiamo Ma dove vai? Io a casa Ah, vero Che figa Oh, saranno arrivati i muratori L'hanno finita già, guarda Dov'è? Non l'avevo Ecco, davanti a me Ah, io c'ho il rendering basso Lei, bambaring basso Ma che cazzo Ma non avevamo fatto l'entrata noi Io Sono venuti i muratori all'improvviso Ma, ma aspetta Ma si sono ciucciati Non è quella la nostra casa Ma che figa è? Ma non è quella Dai, che notte, muoviti Ma non è comunque quella Sì, che è quella Pirla, è la montagna Quella che abbiamo fatto noi prima Io c'ho il coso Ah, muoti Sono gli scheletri già in giro Corri Ma non mi sembrava Di aver fatto già la scalinata Con le tue Sennò hanno venuto i muratori Muoviti Ah Oh, ci sono ancora le med... No, no, no Seriamente, non si muoio Giuro, piango in lattonia Piango Ma come fai a morire con delle meduse? Muo... AIA! No, no, no Ammazza la mano Arrivo io col piccone Vai, vai Oh, questo buco di merda Che figa però l'entrata, oh No, ma bravi sono Ma poi sono di una velocità Favol... Guarda! No, aspetta, aspetta Adesso mi incazza L'hanno fatto il pavimento bianco noi No, aspetta Cioè, c'hanno... Oddio, l'hanno levato E ci hanno fatto questo Vediamo le ceste Beh, Pepo Mi sa che devo dormire con te C'è solo un letto Ti hanno tolto un letto Aspetta, è là Ma cazzo Ma questa è casa dell'Eterna Love Oh! Ah, no, vabbè Come dall'altra? Ma hai detto che c'è lo spawn point C'hai detto point No, vabbè Ormai rifugiamoci qua Aspetta Ma è da me là Madonna Ragazzi, ragazzi Nel prossimo episodio Metteremo il vetro E andremo avanti Perfetto Come nell'episodio precedente Ci siamo rifugiati In casa dell'Eterna Love Senza farlo apposta Angel Black Up Black Up È morto Ahahahah Ahahah L'hai scritto Da Luke e Pepo è tutto Ciao a tutti Buon Pedro a tutti Siamo i bastardi del server ciIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIII merci mio gefromi mi ha nai già i sudi